Amici musicisti, ben ritrovati, io sono Michele Bianchi e oggi vi voglio parlare dei sistemi wireless di casa Shure, in particolar modo della serie GLXD Plus. Qui con me ho due prodotti, il GLXD 24 Plus con SM58 e il GLXD 16 Plus, sistema wireless per chitarra e basso. Questi sistemi utilizzano una trasmissione dual band che garantisce maggior stabilità nella connessione. Tutti i sistemi della serie GLXD Plus, infatti, utilizzano entrambe le bande libere di licenza, a 2.4 e a 5.8 GHz. Se una di queste due bande si trovasse impegnata o disturbata da interferenze, grazie allo Smart Frequency Management, il sistema provvederà a muoversi da una frequenza all'altra senza interruzioni. Il raggio di azione di questi sistemi è di 30 metri in linea di vista e l'accoppiamento fra trasmettitore e ricevitore è automatico. Nel GLD 24 Plus troviamo il ricevitore, il GLD 4 Plus, abbinato all'SM58. Oltre a questo sono anche disponibili i modelli con microfono Shure Beta 58A e 87A. E oltre ai microfoni gelato, Shure ha previsto anche sistemi con microfoni ad archetto e lavalier. La serie GLXD Plus predispone di batterie agli ioni di litio con un'autonomia che arriva fino a 12 ore e con una funzione di ricarica rapida. Ad esempio, per un'ora e mezza di performance avrei bisogno solo di 15 minuti di ricarica. Ricevitori, trasmettitori e relativi accessori della serie GLXD Plus sono compatibili solo ed esclusivamente con prodotti della stessa serie. Essendo chitarrista, vi faccio vedere nello specifico il GLXD 16 Plus. Per quanto riguarda il cavo per collegarci al trasmettitore, vediamo che da una parte ha un connettore jack Neutrik per collegarlo allo strumento e dall'altra un sistema vite per assicurarlo al body pack. La batteria al litio viene inserita nel vano del trasmettitore e caricata via USB-C con il relativo cavetto in dotazione. All'accensione il ricevitore ci dirà su quale canale sta lavorando e accendendo il trasmettitore vediamo che questi si linkano in automatico. A sinistra troviamo il livello della batteria del ricevitore. Tramite il tastino channel possiamo cambiare il canale di ricezione e vediamo che si linka in automatico. Schiacciando il tastino mode appare la scritta dB e con i tastini sulla destra possiamo regolare il livello di guadagno in ingresso del nostro strumento. Sempre entrando in mode possiamo decidere se visualizzare l'accordatore in modalità stroboscopica oppure lineare, cosiddetta ad ago. Devo dire che la velocità di risposta è immediata. Possiamo inoltre decidere, sempre da mode, se tenere l'accordatore in modalità mute, quindi nel momento in cui schiacciamo il tasto, ovviamente il segnale non passa e possiamo accordare in silenzio, oppure in modalità live. Quindi in questo caso, ad esempio, se abbiamo un pedale volume, il controllo sull'accordatore sarà sempre attivo e ovviamente il segnale passerà, per cui lo dobbiamo disattivare grazie al pedale volume. Questo accordatore consente poi di collegare due strumenti in una volta, uno collegato via wireless, l'altro collegato via cavo, grazie all'ingresso jack sul pannello posteriore. Possiamo selezionare a quale sorgente collegarci entrando in menu e andando su AB. Premendo il tasto possiamo decidere se input oppure wireless. Nella modalità both invece l'accordatore funzionerà sia per la connessione wireless che per quella jack. Possiamo poi regolare la luminosità del display con le freccette sempre a destra. Vedete, così più luminoso, meno e così via. Come anticipato, il sistema lavora su due frequenze e di default la casa l'ho imposto in modo tale che è l'accordatore a decidere su quale frequenza collegarsi. Se vogliamo invece decidere noi a quale frequenza agganciarci, basterà accenderlo tenendo premuto il tastino channel e decidere così se collegarci alla 2 o alla 5. In questo modo siamo collegati alla 2, in questo alla 5. Ho utilizzato questi sistemi sia dal vivo sia in studio. Vi faccio sentire un esempio con l'amica Elisa Ramonte.
We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles way on high. Just the two of us. You and I. We're looking for love in a time for tears. Wasted water's all that is. And it don't make no flowers grow. Good things might come for those who wait. Not for those who wait till late. We gotta go for all we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building big castles in the sky. Just the two of us. Bene ragazzi, con questo video è tutto, ci vediamo alla prossima. Ciao!